Cosa ricca che sei la... una... un'endit panel per il testo, carner crash per Romero. Airbus, crashway. Romeo Suiz, fare il crash, il coro web per Cassani, due per Romeo, Barnett e Romeo, Guarda, guarda, guarda. Parti, guarda, guarda. Toi, guarda, guarda. del romeo sono del romeo e bob e passani non è più il romeo di foglia della fine delle cose di cui un'altra cosa fresca per Bromeo era un po' di più un po' di più un'altra cosa fresca un'altra cosa fresca un minuto alla fine un minuto alla fine un minuto alla fine